Allora, viaggia con me, una foto splendente che fa cabala e ponte di Marte, crema rossa e rincedere, tirrenico del segreto. Più noto e più manifesto, il desiderio di oro caldo, di sangue ricco, per glorie e strade del ritorno, auspicato e nell'abisso del sommo bene cantato. Tu del mio, amante di schiena che versa divino la stanza, che assegna la lotta alle cosce, che arrende di carne il trascorrere dentro e per una sorte di vita sorpresa, al tavolo dei fuochi, stupito mi accorgo che tu vivi separata dalla pace. Ma non è pace ciò che vorrei darti, non è un nastro di latte, e la bellezza che spalanca la porta, la misura del vento che fa stringere i fianchi, la casa sicura delle mie mani. Con labbra orientali la notte viaggia sul treno e assorbe il paesaggio. Divento, dicevo, compiuto, il ristoro che implode. Le anime, i cibi.